Manca 15, manca 10, aspetta, 5, 4, 3, 2, 1, vai! Destra 6, lascia, 50, destra 6, 150, sinistra 5, lunga, chiude 4, barra 3 sudosso, barra 3 sudosso, 80, tornante sinistro apre, 100, tornante destro interno scivola, tornante destro interno scivola, 80, tornante sinistro interno, tornante sinistro interno, 80, dosso in sinistra 4, chiude 3, barra 2, taglia interno, 100, destra 3, torna, chiude 2, barra 1 questo interno, barra 1, e sinistra 4, chiude 3, barra 2, 4, chiude 3, barra 2 interno, per destra 6, e destra 4, chiude 3, taglia interno, 4, chiude 3, taglia interno, 50, sinistra 3, chiude 2, barra 1 interno scivola, 30, dosso in sinistra 3, chiude 2 interno, e destra 3, chiude 2, 1 interno scivola, chiude 2, 1 interno scivola, 100, destra 3, torna, chiude 2 interno scivola, torna, chiude 2 interno scivola, 30, tornante sinistro interno rotto, tornante sinistro interno rotto scivola, 30 sinistra 4 chiude 3 taglia su d'osso 4 chiude 3 taglia su d'osso e dopo stop destra 3 lascia subito 3 torna chiude 2 chiude intornante quella brutta chiude intornante per sinistra 6 addio per sinistra 6 e destra 3 chiude 2 taglia 3 chiude 2 taglia per sinistra 4 chiude 3 taglia e destra 6 e dopo cento per sinistra 4 lunga chiude 3 barra 2 per sinistra 4 lunga chiude 3 barra 2 e destra 3 torna chiude 2 barra 1 aggancia subito tornante sinistra in bivio e leva tornante sinistra in bivio e leva e sinistra 3 lascia per destra 3 chiude 2 100 tornante destro interno tornante destro interno e attenzione qua tagliani sinistra 3 chiude 2 barra 1 3 chiude 2 barra 1 interno subito destra 3 chiude 2 barra 1 barra 1 per sinistra 3 aggancia 3 aggancia 80 sinistra 3 chiude 2 barra 1 3 chiude 2 barra 1 subito destra 2 chiude 1 taglia interno chiude 1 taglia interno e sinistra 2 torna chiude 1 subito, tornante destro interno tornante destro interno e sinistra 2 torna, rotta chiude, torna rotta chiude per destra 3, chiude 2-1 interno 30 destra 4, chiude 3 taglia 4, chiude 3 taglia sudosso 50, destra 4 e destra 3 lascia, subito destra 2, chiude 1, aggancia, subito tornante sinistro tornante sinistro per destra 3 lascia 100 destra 5 chiude 4 grande Roby 5 chiude 4 per sinistra 4 chiude 3 barra 2 aggancia chiude 3 barra 2 aggancia per destra 5 lascia per Dossi in destra 5 rotto 5 rotto per sinistra 6 destra 4 chiude 3 2 e sinistra 3 interno 30 alla conca destra 5 per sinistra 4 chiude 3 2 interno si salta si salta subito tornante destro interno tornante destro e sinistra 4 torna chiude 3 barra 2 chiude in tornante sporco tornante sporco per destra 6 per sinistra 4 chiude 3 taglia interno per destra 4 lascia per destra 3 lunga sudosso chiude 2 barra 1 subito tornante sinistro per tornante destro interno tornante destro interno sinistra 6 50 sinistra 3 chiude 2 barra 1 3 chiude 2 barra 1 schiora per destra 4 chiude 3 80 alla casa tornante destro in bivio a salire non interno non interno 30 sinistra 6 30 sinistra 6 30 sinistra 3 chiude 2 taglia erba 3 chiude 2 taglia erba per destra 2 lascia subito tornante destro taglia interno occhio tornante destro per sinistra 3 chiude 2 taglia 50 destra 6 e destra 6 50 dosso a destra per sinistra 4 e attenzione dosso centro in sinistra 4 chiude 3 barra 2 schiora rail schiora rail e destra 6 100 dosso in sinistra 5 chiude 4 barra 3 50 sinistra 4 chiude 3 taglia interno 10 destra 3 chiude 2 interno scivola 3 chiude 2 eccola sì per sinistra 4 lascia per sinistra 3 chiude 2 barra 1 taglia interno subito destra 3 torna chiude 2 no interno no per sinistra 4 lascia 80 dosso in destra 4 chiude 3 barra 2 4 chiude 3 barra 2 per sinistra 5 chiude 4 barra 3 subito destra 3 chiude 2 barra 1 aggancia barra 1 aggancia per destra 4 chiude 3 chiude 3 barra 2 interno 30 sinistra 2 torna con salto per tornante destra no interno tornante destra no no subito sinistra 4 lascia 4 lascia e destra 4 lunga lunga tini giù 4 lunga lunga tini giù per a rail tornante sinistra aggancia tornante sinistra aggancia per destra 3 torna chiude intornante interno chiude intornante interno per sinistra 4 apre e destra 6 e sinistra 6 su dosso buona vabbè che cazzo che pube vabbè caga vabbè da murigue addio non va perché non va perca trova perde vedi che andare a Roby complimentone dove sono i tempi degli altri non va non va non va non va non va